scritto il primo libro di poesie, Il Porto Sepolto, certo. E poi una parte dell'Allegria l'ho scritta in trincea. E l'ho scritta su quei pezzetti di carta che mi capitava ad avere, sull'involucro delle pallottole, di cartone, su delle cartoline. E così nel pericolo fra un tiro e l'altro, no? Quando io mi sono trovato di fronte alla guerra, io mi sono trovato anche di fronte ad un linguaggio che dovevo per forza di cose rinnovare, no? Rinnovare. Rendere essenziale, perché anche non avevo il tempo di usare un linguaggio complesso, avevo bisogno di un linguaggio che fosse essenziale, riducendosi al vocabolo, no? Essenziale proprio a un punto estremo, no? Anche l'altro linguaggio è essenziale, ma questo ad un punto estremo, riducendosi, quindi dando al vocabolo un valore enorme, no? Un valore enorme. E questo proprio per necessità di circostanze, no? Thank you.
Sono un poeta, un grido unanime, sono un grumo di sogni, sono un frutto di innumerevoli contrasti, di innesti, maturato in una serra. Ma il tuo popolo è portato dalla stessa terra che mi porta, Italia. E in questa uniforme di tuo soldato mi riposo come fosse la culla di mio padre. Di che reggimento siete, fratelli? Parola tremante nella notte, foglia appena nata, nell'aria spasimante, involontaria rivolta dell'uomo presente alla sua fragilità. Fratelli. Il volto di stanotte è secco come una pergamena. Questo nomade adunco, morbido di neve, si lascia come una foglia accartocciata. L'interminabile tempo mi adopera come un fruscio. Questi dossi di monti si sono coricati nel buio delle valli. Non c'è più niente che un gorgoglio di grilli che mi raggiunge e s'accompagna alla mia inquietudine. Il carnato del cielo sveglia oasi al nomade d'amore. E subito riprende il viaggio, come dopo il naufragio, un superstite lupo di mare. Ha bisogno di qualche ristoro il mio buio cuore disperso. Negli incastri fangosi dei sassi, come un'erba di questa contrada, vuole tremare piano alla luce. Ma io non sono nella fionda del tempo che la scaglia dei sassi tarlati dell'improvvisata strada di guerra. Da quando ho guardato nel viso immortale del mondo, questo pazzo ha voluto sapere, cadendo nel labirinto del suo cuore crucciato. Si è appiattito come una rotaia il mio cuore, in ascoltazione, ma si scopriva a seguire come una scia una scomparsa navigazione. Guardo l'orizzonte che si vaiola di crateri. Il mio cuore vuole illuminarsi come questa notte almeno di zampilli di razzi. Reggo il mio cuore che si incaverna e schianta e rintrona come un proiettile nella pianura, ma non mi lascia neanche un segno di volo il mio povero cuore, sbigottito di non sapere. In questo oscuro, con le mani gelate, distingo il mio viso, mi vedo abbandonato all'infinito. Il cuore ha prodigato le lucciole, si è acceso e spento, di verde in verde ho compitato. Con le mie mani plasmo il suolo diffuso di grilli, mi modulo di sommesso uguale cuore. Mama non mama,
Mi sono smaltato di margherite, mi sono radicato nella terra marcita, sono cresciuto come un crespo sullo stelo torto, mi sono colto nel tuffo di spinalba. Oggi, come risonzo di asfalto azzurro, mi fisso nella cenere del greto scoperto dal sole e mi trasmuto in volo di nubi. Balaustrata di brezza per appoggiare stasera la mia malinconia. In agguato, in queste budella di macerie, ore e ore ho strascicato la mia carcassa usata dal fango come una suola o come un seme di spinalba. Ungaretti, uomo di pena, ti basta un'illusione per farti coraggio. Un riflettore di là mette un mare nella nebbia. Quel contadino si affida alla medaglia di Sant'Antonio e va leggero, ma ben sole, ben nuda, senza miraggio porto la mia anima. Soldati, si sta come d'autunno sugli alberi le foglie. Come questa pietra del San Michele, così fredda, così dura, così prosciugata, così refrattaria, così totalmente disanimata, come questa pietra è il mio pianto che non si vede. La morte si sconta vivendo. Un'intera nottata, buttato vicino a un compagno massacrato, con la sua bocca digrignata volta al plenilunio, con la congestione delle sue mani penetrata nel mio silenzio, ho scritto lettere piene d'amore. Non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Ma le mie urla feriscono come fulmini la campana fioca del cielo. Sprofondano impaurite. Quel campo sorride al mattutino come noi soldati abbandonati all'onda della nostra marcia. Ho saputo questa dolcezza suprema. Due italiani, congestionati dall'asfissia tedesca, cercandosi un sorso d'aria pura, si sono baciati e sono rimasti. I nostri, balzati come leoni fra le iene, avevano la gentilezza di Santa Genoveffa, la fierezza di Giovanna d'Arco e l'entusiasmo della Marsigliese, la generosità garibaldina, levando il nome tremendo di un nostro pegno di fede alla Francia. Savoia! E noi vogliamo la libertà, la gioia di vivere in libertà. C'è scritto nei diari, a termine di quella giornata, il tempo era bello. Assisto la notte violentata. L'aria è crivellata come una trina dalle schioppettate degli uomini ritratti nelle trincee come le lumache nel loro guscio. Mi pare che un affannato nugolo di scalpellini batta il lastricato di pietra di lava delle mie strade ed io l'ascolti non vedendo, in dormiveglia. Sono impoverito. La povertà dei sassi sui quali mi butto quando viene il momento d'aspettare. Non ho più nulla da dare che questa durezza di vita battuta
come una strada di guerra. Questa carne molestata ha pure, quando meno aspetta, i fremiti dell'alba e mi brilla dolce la vita come un prato al rinvenuto bacio della rugiada. Dopo tanta nebbia, a una si svelano le stelle. Respiro il fresco che mi lascia il colore del cielo. Mi riconosco immagine passeggera presa in un giro immortale. I giorni e le notti suonano in questi miei nervi di arpa. Vivo di questa gioia, malata di universo, e soffro di non saperla accendere nelle mie parole. Lontano, lontano, come un cieco, m'hanno portato per mano. Di queste case non è rimasto che qualche brandello di muro. Di tanti che mi corrispondevano non è rimasto neppure tanto, ma nel cuore nessuna croce manca. È il mio cuore il paese più straziato.
Il porto sepolto. Vi arriva il poeta e poi torna alla luce con i suoi canti e li disperde. Di questa poesia mi resta quel nulla di inesauribile segreto. Mi illumino d'immenso. Ogni mio momento io l'ho vissuto un'altra volta, in un'epoca fonda, fuori di me. Sono lontano con la mia memoria, dietro a quelle vite perse. Mi desto in un bagno di care cose consuete, sorpreso e raddolcito. Rincorro le nuvole che si sciolgono dolcemente con gli occhi attenti. E mi rammento di qualche amico morto. Ma Dio, cos'è? E la creatura atterrita sbarra gli occhi e accoglie gocciole di stelle e la pianura muta e si sente riavere. Mi tornano transitando per i canneti titubanti lungo la strada scorticata sul dorso della solitudine le parole delle anime perse e finiscono di smorzarsi in quelle ondate di masso alleggerito dal buio che ha accovacciato all'orlo del cielo viscido come una maiolica incide una bocca affamata.
filata di baratro. Morire come le allodole assetate sul miraggio, o come la quaglia passato il mare nei primi cespugli perché di volare non ha più voglia. Ma non vivere di lamento come un cardellino accecato. La mia vita è già così colma di morte. Da ogni attimo che mi sorge mi ride quella scia di bene andato. Ogni attimo che mi sorge mi si corrompe in delusione. Vorrei essere piccolo e ignaro, avere i sensi vergini, godere senza apprensione di quest'abisso che mi cresce nel cuore. Calante malinconia, lungo il corpo avvinto al suo destino. Calante, notturno abbandono di corpi a pien'anima presi nel silenzio vasto che gli occhi non guardano, ma un'apprensione. Abbandono dolce di corpi pesanti d'amaro, labbra rapprese in torniture di labbra lontane, voluttà crudele di corpi estinti in voglie inappagabili. Mondo, attonimento in una gita folle di pupille amorose, in una gita che se ne va in fumo col sonno, e se incontra la morte è il dormire più vero. Natale, non ho voglia di tuffarmi in un gomitolo di strade, ho tanta stanchezza sulle spalle. Lasciatemi così, come una cosa posata in un angolo e dimenticata. Qui non si sente altro che il caldo buono. Sto con le quattro capriole di fumo del focolare. Bosco Cappuccio ha un declivio di velluto verde come una dolce poltrona. Appisolarmi là, solo, in un caffè remoto, con una luce fievole come questa, di questa luna. Quando la notte è a svanire, poco prima di primavera, e di rado qualcuno passa, su Parigi s'addensa un oscuro colore di pianto. In un canto di ponte contemplo l'illimitato silenzio di una ragazza tenue. Le nostre malattie si fondono e come portati via si rimane. Fermato a due sassi languisco sotto questa volta appannata di cielo. Groviglio dei sentieri possiede la mia cecità. Nulla è più squallido di questa monotonia. Una volta non sapevo che è una cosa qualunque perfino la consunzione serale del cielo. E sulla mia terra africana, calmata un arpeggio perso nell'aria, mi rinnovavo. Quando mi morirà questa notte e come un altro potrò guardarla e mi addormenterò al fruscio delle onde che finiscono di avvoltolarsi alla cinta di gaggie della mia casa, quando mi risveglierò nel tuo corpo che si modula come la voce dell'usignolo, si estenua come il colore rilucente del grano maturo nella trasparenza dell'acqua. L'oro velino della tua pelle si brinerà di moro. Librata dalle lastre squillanti dell'aria sarai come una pantera. Ai tagli mobili dell'ombra ti sfoglierai, ruggendo muta in quella polvere
mi soffocherai. Poi socchiuderai le palpebre. Vedremo il nostro amore reclinarsi come sera. Poi vedrò, rasserenato, nell'orizzonte di bitume delle tue iridi, morirmi le pupille. Ora il sereno è chiuso, come a quest'ora nel mio paese d'Africa, i gelsomini. Ho perso il sonno, oscillo al canto d'una strada come una lucciola. Mi morirà questa notte. Volti al travaglio, come una qualsiasi fibra creata, perché ci lamentiamo noi? In nessuna parte di terra mi posso accasare. A ogni nuovo clima che incontro mi trovo languente, che una volta già gli ero stato assuefatto. E me ne stacco sempre straniero, nascendo, tornato da epoche troppo vissute, godere un solo minuto di vita iniziale. Cerco un paese innocente. La malinconia mi macera, il corpo dissanguato. Mi dissangua la poesia. Si chiamava Mohammed Shab, discendente di emiri di nomadi. Suicida, perché non aveva più patria. Amò la Francia e mutò nome, fu Marcel. Ma non era francese e non sapeva più vivere nella tenda dei suoi, dove si ascolta la cantilena del Corano gustando un caffè, e non sapeva sciogliere il canto del suo abbandono. L'ho accompagnato insieme alla padrona dell'albergo dove abitavamo a Parigi, dal numero 5 della Rue des Carmes, appassito vicolo in discesa. Riposa nel Camposanto di Brie, sobborgo che pare sempre in una giornata di una decomposta fiera. E forse io solo so ancora che visse. Thank you.
Le poète assassiné à Guillaume Apollinaire. Sous les nuages blancs du printemps, les mystères de l'azur est tout grand. Sous ses charmes, l'histoire éternellement amère des âmes est tout éclair. Pour Guillaume Apollinaire, un souvenir de la mort que nous avons accompagnée, en nous elle bondit, hurle et retombe, un souvenir des fleurs enterrées. Autunno rosai senza più peso per un iddio che rida come un bimbo, tanti gridi di passeri, tante danze nei rami. Un'anima si fa senza più peso, i prati hanno una tale tenerezza, tale pudore negli occhi rivive, le mani come foglie si incantano nell'aria. Chi teme più? Chi giudica? Da voi, pensosi innanzi tempo, troppo presto tutta la luce vana fu bevuta, begli occhi, sazi nelle chiuse palpebre ormai prive di peso. E in voi, immortali, le cose che tra dubbi prematuri seguiste ardendo del loro mutare cercano pace. E a fondo, in breve, del vostro silenzio si fermeranno cose consumate, emblemi eterni, nomi, evocazioni pure. Come all'odola ondosa, nel vento lieto sui giovani prati, le braccia ti sanno leggera. Vieni, ci scorderemo di qua giù e del male e del cielo e del mio sangue rapido alla guerra, di passi d'ombre memori entro rossori di mattine nuove. Dove non muove foglia più la luce, sogni e cruci passati ad altre rive, dove posata sera, vieni, ti porterò alle colline d'oro. L'ora costante, libere d'età, nel suo perduto nimbo sarà nostro lenzuolo. Ti vidi, Alessandria, friabile, sulle tue basi spettrali, diventarmi ricordo in un abbraccio sospeso di lumi. Da poco eri fuggita e non rimpiansi l'alga che blando vomita il tuo mare, che ai sessi smanie d'inferno tramanda, né l'infinito e sordo plenilunio delle aride sere che t'assediano, né in mezzo ai cani urlanti sotto una cupa tenda amori e sonni lunghi sui tappeti. Sono d'un altro sangue e non ti persi, ma in quella solitudine di nave più dell'usato tornò malinconica la delusione che tu sia straniera, la mia città natale. A quei tempi, com'eri strana Italia, e mi sembrasti una notte più cieca delle lasciate giornate accecanti, ma il dubbio, ebro colore di perla, come avviene nelle ore di tempesta, spuntò adagio ai limiti e s'era appena messo a serpeggiare che Aurora già soffiava sulla brace. Chiara Italia, parlasti finalmente al figlio dei migranti. Vedeva per la prima volta i monti, consueti agli occhi e ai sogni di tutti i suoi defunti. Sciamare udiva voci appassionate nelle gole granitiche. Gli scoprivi boschiva la tua notte. Guizzi d'acque pudiche, specchi tornavano di fiere origini. Neve
vedeva per la prima volta in ultimi virgulti ormai taglienti che urlavano la luce delle vette e ne legavano gli ampi discorsi tra viti, qualche cipresso, gli ulivi, i fumi delle casipole sparse per la calma dei campi seminati giù giù sino agli orizzonti d'oceani assopiti in pescatori alle vele spiegate, pronte in un leggiadro seno. Mi destavi nel sangue ogni tua età, ma apparivi tenace, umana, libera, e sulla terra il vivere più bello. Con la grazia fatale dei millenni, riprendendo a parlare ad ogni senso, patria fruttuosa, rinascevi prode, degna che uno per te muoia d'amore. Il ragazzo che nelle vene ai fiumi di tante umanità diverse è scappato dalle cornici dove adornava il suo dolce tempo perduto e nell'ora uniforme smarrisce la sua ombra tra l'altre. Mio fiume anche tu, Tevere fatale, ora che notte già turbata scorre, ora che persistente e come a stento erotto dalla pietra un gemito d'agnelli si propaga smarrito per le strade sterrefatte, che di male l'assenza senza requie, il peggiore dei mali, che l'attesa di male imprevedibile intralcia animo e passi, che singhiozzi infiniti a lungo rantoli agghiacciano le case tane incerte, ora che scorre notte già straziata, che ogni attimo spariscono di schianto o temono l'offesa tanti segni giunti quasi divine forme a splendere per ascensione di millenni umani, ora che già sconvolta scorre notte e quanto un uomo può patire imparo, ora, mentre schiavo il mondo d'abissale pena soffoca, ora che insopportabile il tormento si sfrena tra i fratelli in ira a morte, ora che osano dire le mie blasfeme labbra Cristo, pensoso palpito, perché la tua bontà s'è tanto allontanata? Ora che pecorelle con gli agnelli si sbandano stupite per le strade che già furono urbane si desolano, ora che prova un popolo dopo gli strappi dell'emigrazione la stolta iniquità delle deportazioni, ora che nelle fosse con fantasia ritorta e mani spudorate dalle fattezze umane l'uomo lacera l'immagine divina e pietà in grido si contrae di pietra, ora che l'innocenza reclama almeno un eco e geme anche nel cuore più indurito, ora che sono vani gli altri gridi, vedo ora chiaro nella notte triste, vedo ora nella notte triste. Imparo, so che l'inferno s'apre sulla terra su misura di quanto l'uomo si sottrae, folle, alla purezza della tua passione. E il cuore, quando d'un ultimo battito avrà fatto cadere il muro d'ombra per condurmi, madre, sino al Signore, come una volta mi darai la mano, in ginocchio, decisa, sarai una statua davanti all'Eterno, come già ti vedeva quando eri ancora in vita. Alzerai tremante le vecchie braccia, come quando spirasti dicendo, mio Dio, eccomi. E solo quando m'avrà perdonato, ti verrà desiderio di guardarmi, ricorderai d'avermi atteso tanto e avrai negli occhi un rapido sospiro. Come il sasso aspro del vulcano, come il logoro sasso del torrente, come la notte sola e nuda,
anima da fionda e da terrori, perché non ti raccatta la mano ferma del Signore? Quest'anima che sa le vanità del cuore e perfide ne sa le tentazioni e del mondo conosce la misura e i piani della nostra mente giudica tracotanza, perché non può soffrire se non rapimenti terreni? Tu non mi guardi più, Signore, e non cerco se non oblio nella cecità della carne. Chiuso fra cose mortali, anche il cielo stellato finirà. Perché bramo Dio? Sono un uomo ferito e me ne vorrei andare e finalmente giungere pietà dove si ascolta l'uomo che è solo con sé. Non ho che superbia e bontà e mi sento esiliato in mezzo agli uomini, ma per essi sto in pena. Non sarei degno di tornare in me? Ho popolato di nomi il silenzio. Ho fatto a pezzi cuore e mente per cadere in servitù di parole. Regno sopra fantasmi. Ho foglie secche. Anima portata qua e là. No, odio il vento e la sua voce di bestia immemorabile. Dio, coloro che ti implorano, non ti conoscono più che di nome? M'hai discacciato dalla vita? Mi discaccerai dalla morte? Forse l'uomo è anche indegno di sperare. Anche la fonte del rimorso è secca? Il peccato, che importa se alla purezza non conduce più? La carne si ricorda appena che una volta fu forte. È folle e usata l'anima. Dio, guarda la nostra debolezza. Vorremmo una certezza. Di noi nemmeno più ridi? E compiangici dunque, crudeltà. Non ne posso più di stare murato nel desiderio senza amore. Una traccia mostraci di giustizia. La tua legge qual è? Fulmina le mie povere emozioni, liberami dall'inquietudine. Sono stanco di urlare senza voce. Malinconiosa carne, dove una volta pullulò la gioia, occhi socchiusi del risveglio stanco, tu vedi, anima troppo matura, quel che sarò caduto nella terra. È nei vivi la strada dei defunti. Siamo noi la fiumana d'ombre. Sono esse il grano che ci scoppia in sogno. Loro è la lontananza che ci resta. E loro è l'ombra che dà peso ai nomi. La speranza d'un mucchio d'ombra e null'altro è la nostra sorte? E tu non saresti che un sogno, Dio? Almeno un sogno temerari, vogliamo ti somigli. È parto della demenza più chiara. Non trema in nuvole di rami come passeri di mattina al filo delle palpebre, in noi sta e langue, piaga misteriosa. La luce che ci punge è un filo sempre più sottile. Più non abbagli tu se non uccidi? Dammi questa gioia suprema. L'uomo, monotono universo, crede allargarsi i beni e dalle sue mani febbrili
non escono senza fine che limiti. Attaccato sul vuoto al suo filo di ragno, non teme e non seduce se non il proprio grido. Ripare il logorio alzando tombe e per pensarti, eterno, non ha che le bestemmie. Come prima di nascere, come dopo la morte, ho vissuto il mio tempo africano, come sottoterra un seme. Amore, mio giovane emblema, tornato ad orare la terra, diffuso entro il giorno rupestre, è l'ultima volta che miro a piè del botro, di ruenti acque sontuoso, d'antri funesto, la scia di luce che pari alla tortora lamentosa sull'erba svagata si turba. Amore, salute lucente, mi pesano gli anni venturi. Abbandonata la mazza fedele, scivolerò nell'acqua buia senza rimpianto. Morte, arido fiume, immemore sorella morte, l'uguale mi farai del sogno baciandomi. Avrò il tuo passo, andrò senza lasciare impronta. Mi darai il cuore immobile d'un iddio, sarò innocente, non avrò più pensieri né bontà. Con la mente murata, con gli occhi caduti in oblio, farò da guida alla felicità. Thank you.
Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina che ha il languore di un circo prima o dopo lo spettacolo. E guardo il passaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua e come una reliquia ho riposato. L'isonzo scorrendo mi levigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'Isonzo, e qui meglio mi sono riconosciuto una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il cerchio al quale hanno attinto 2000 anni forse di gente mia campagnola, e mio padre e mia madre. Questo è il Nilo che mi ha visto nascere e crescere e ardere d'inconsapevolezza nelle estese pianure. Questa è la Senna, e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi contati nell'Isonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare. Ora che notte, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre.